lascia che sbagli. Ciao. Ciao. Chi è quella? Irene Ferramonti. Dammi un bacio. Vieni. Scusa, Dani. Che cos'è tutta questa allegria? Io speravo che il primo ballo te lo facessi con me. Mario, lasciami fare quello che voglio. È una serata speciale questa per me. Perché? Forse te lo dirò e forse no. Che me nascondi? Mi piacerebbe proprio sapere che ti ha detto mio padre. Niente, ma fate i complimenti per il costume e basta. Come va? Bene. È tanto che non ci vediamo. Colpa mia, lo so, ma ci ho avuto da fare, capirai. Pippo, la casa, il negozio. E papà soprattutto. Già. Mancano gli altri, sai, gli affari, la politica. Mario te cavarà dito, immagino. C'è. Mario mi dice tutto. E Teda non c'è? E ti stavo cercando. Ah, ecco. Irene, mi stava a chiedere se eri tu o che so, Messalina. E stai facendo ammatti tutti, davvero? Entra. Questa è l'unica maniera per parlarte. Stronza! Avevi promesso che ci facevi far pace con papà, no? Non l'avete ancora capito. Non vi voglio più aiutare. Brutta strega, ci scommetto che sei proprio tu a montarlo contro di noi. Con chi vuoi spartire la torta? Con Mario, con Pippo o con tutte e due? Basta. Non ti voglio più sentire. E vattene, chi te ti è? Va a ballare. Tanto domani vado da mio padre e gli dico tutto, tutto, capito? De te, De Mario, che c'hai imbrogliati, che ti vuoi prendere i soldi dell'eredità, eh? Che ne dici? E adesso è meglio che te la levi, sta maschera, ma che te tanto serve? Non ti crederà mai. C'ho le prove che da mesi sei l'amante De Mario. Andrai pure in galera. Preparati a Faffagotto, perché hai chiuso. D'ora in poi. Salutela, l'eredità Ferramonti. Mario, Mario, andiamo via. Ma che sforzami via! Dai! Non è possibile. Non è possibile. Io mi sono sacrificata. Ho accettato tutto. Non mi arrendo. Irene, come te lo devo dire che io me ne infischio di mio padre, dell'eredità, di tutto. Possono fare quello che vogliono. Andiamocene via. No, non gliela do vinta. Tanto non ci riusciranno. So come fare. E invece questa sera tu parti con me. Non voglio più dividerti con nessuno, capito? Hai capito? Cosa vuoi? Lasciami! Io non ti amo. Ho sposato tuo fratello per tutti i soldi di vostro padre. E vi ho raccolto intorno a me per ingannarvi meglio. Avrei voluto incontrare qualche ostacolo che lusingasse il mio amor proprio, ma non sapete nemmeno odiare. Se tu mi avessi fatto anche solo un centesimo, un millesimo di quello che io ho fatto a te, io ti avrei già distrutto. E tu mi proponi di fuggire. Sì, hai ragione. Dovrei odiarti. Ma non ne sono capace.
Addio.